Battesimo ufficiale del nuovo progetto giovanile che coinvolge la pallacanestro Portogruaro, il basket Chions e il baloncesto. L'accordo è stato presentato martedì 20 giugno a Sesto a Reghena, una collaborazione che sta muovendo i primi passi ma con programmi chiari e supportata da uno staff tecnico altamente qualificato. Sì, era un passaggio importante e fondamentale per il bene dei ragazzi, come abbiamo sempre detto. Collaborare con Sesto era naturale perché per il tipo di relazione che c'è sempre stata con gli amici appunto di Sesto era forse innaturale che non fosse successo fino adesso. Filosoficamente siamo molto vicini, abbiamo uguali intenti e partiamo oggi con un progetto ambizioso che riguarda non solo la crescita tecnica ma anche quella personale dei ragazzi e che abbiamo illustrato questa sera nei dettagli. Per quanto vi riguarda nello specifico, a livello di prima squadra c'è stata anche la presentazione del nuovo coach Marco Romanin. Sì, il nuovo coach che prenderà la Serie D, ma fondamentalmente è un tutt'uno con l'Under 18, nel senso che per noi la Serie D è solo una compagine che ci serve per far maturare i ragazzi dell'Under 18 più promettenti e più maturi, e quindi faremo doppia attività con loro e con tutti i nostri tesserati appunto che sono già fuori dall'età giovanile. Un matrimonio, quello con Portogruaro, che come abbiamo detto finalmente c'è stato. Sì, per fortuna, come ho detto anche prima, come ho detto alla platea, era ora, abbiamo trovato l'accordo, abbiamo trovato la filosofia giusta, abbiamo trovato un'unione di intenti. Noi siamo una piccola società, abbiamo sempre cercato di curare la parte giovanile, cercando di curare la qualità. E ben venga questa collaborazione con queste società amiche e società vicine che ci permetterà di sviluppare ancora di più questi presupposti. Ecco, invece per quanto vi riguarda a livello di prima squadra, una sofferta salvezza in promozione per il prossimo anno? Ma è stata una sofferta salvezza in promozione, però quest'anno abbiamo dato largo spazio ai giovani che così hanno potuto maturare questa esperienza, uniti anche a qualche vecchio, e salutare anche questa, anche perché comunque vincere uno spareggio di play-out è come vincere quasi un campionato. Una bella e salutare esperienza comunque per i giovani. Per il prossimo anno stiamo rivedendo un po' anche noi il nostro organico, lasciando sempre però un occhio di riguardo a quelli che sono i ragazzi che sono cresciuti qui, oppure dei ragazzi che magari possono provenire dal pool in progetto e che hanno voglia magari di cimentarsi o di fare qualche esperienza in promozione. Ecco, adesso la voce di Chions, diciamo un matrimonio invece per quel che vi riguarda, per voi già collaudato con Portogruaro. Sì, sicuramente il matrimonio con Portogruaro è ormai da 10, forse anche 15 anni che siamo assieme, che collaboriamo, che lavoriamo con tutti i ragazzi, e niente, la presentazione di questa sera di un buon progetto, di un grande progetto che ci porterà a lavorare tanto noi, tutte le società e anche tutti i ragazzi insieme a noi. Puntiamo sulla qualità degli allenatori, come hanno detto gli amici, e penso che sul territorio come società, diciamo associazioni dilettantistiche, possiamo vantare la bellezza all'interno del nostro roster degli allenatori di 2 allenatori FIBA. Non so quante società possano presentare ai propri ragazzi 2 allenatori di questa levatura. Ecco, nel corso della serata si è parlato appunto anche di una collaborazione con il Treviso Basket. Questo è stato un po' un fiore all'occhiello nostro, diciamo che dare ai ragazzi più promettenti uno sfogo, un percorso che possa culminare nelle serie maggiori è una prospettiva per tutti quanti loro interessante e stimolante. È nata sulla scorta, diciamo, del successo ottenuto con Eugenio Rota, che abbiamo presentato oggi, che è un ragazzo del 99 che ha messo piede in campo in Serie A già quest'anno, oltre ad aver fatto le finali nazionali Under 18. La novità a Portogruaro è il ritorno di Marco Romanin, dunque Marco ben tornato, diciamo, in riva all'Emene. Con quali ambizioni arrivi, con quali aspettative?
Arrivo sostanzialmente e fondamentalmente principalmente per il progetto che è stato presentato poi peraltro anche in questa sala questa sera. Io mi ritengo un istruttore di settore giovanile. Questo è un progetto che abbraccia principalmente la volontà di costruire un settore giovanile di qualità. È un progetto fatto sul mio territorio, sul territorio dove abito, dove peraltro ho già lavorato in passato, dove nelle vicinanze ho ottenuto anche dei risultati giovanili importanti. E per me è motivo d'orgoglio essere parte di questo progetto, e l'obiettivo è quello di lavorare sui giovani per cercare di creare giocatori del più alto livello possibile e di allargare la base per poter permettere anche alle varie società una crescita costante, graduale nel territorio e soprattutto anche da un punto di vista di quelli che sono poi anche i risultati sportivi. Diciamo che oltre al settore giovanile ovviamente allenerai anche la Serie D. Sì, allenerò anche la Serie D perché è anche questo parte del progetto di cui stiamo parlando, cioè la Serie D che sarà fatta principalmente col gruppo Under 18 che farà il campionato eccellenza che allenerò sempre io e quindi che rappresenta la massima espressione del campionato giovanile. La Serie D sarà il mezzo con cui i ragazzi che faranno basket giovanile del più alto livello cominceranno a mettere il naso in un campionato senior, quindi l'opportunità per i ragazzi di vivere il campionato giovanile ma al contempo di fare esperienza anche con i grandi. Questo gli consentirà di acquisire le competenze necessarie poi per giocare il livello senior in maniera migliore.